Piedonello sbirro non c'è più. È morto l'attore Bud Spencer, interprete di indimenticabili scazzottate nei film Spaghetti Western in coppia con Terence Hill. Aveva 86 anni. Nato a Napoli, all'anagrafe Carlo Pedersoli, inizia come nuotatore, primo italiano a scendere sotto il minuto nei 100 metri in stile libero. Il suo fisico imponente viene notato nel mondo del cinema, che lo renderà famoso anche fuori dall'Italia. In Germania viene considerato un idolo. Celebri film come Piedonello sbirro, altrimenti ci arrabbiamo, lo chiamavano Trinità. Nel 2010 riceve il Davide di Donatello alla carriera insieme a Terence Hill. Lo stesso anno pubblica la sua biografia ufficiale dal titolo Altrimenti mi arrabbio, la mia vita.